La storia è la memoria, la poesia, la scrittura, testa, cuore, cultura, in fondo niente da capire. Le stelle sono tante, milioni di milioni. Le parole che vanno da sole, ognuno ci trova un pezzo di sé. Atlantide, Rimmel, Titanic, Generali e Donne Cannone. Butterò questo mio enorme cuore tra le stelle un giorno, giuro che lo farò. Io tra l'azzurro della tenda, nell'azzurro io volerò. Francesco De Gregori fa 70, il principe da tempo diventato re. Uno che coltiva il dubbio e da uomo libero sa benissimo da che parte stare. Lui adesso vive nel terzo raggio, dove ha imparato a non fare più domande del tipo. Banana Republic e i dischi, i concerti, successi e le contestazioni, gli amici, i compagni di viaggio, le piccole cose che poi piccole non sono mai, da un dettaglio, una vita intera. Un dono concesso a pochi, auguri maestro, per brevità, chiamato artista. Un dono concesso a pochi, auguri maestro, per brevità, chiamato artista.